1, 2, 3, 4 Aspetta, lascia, lascia, lascia Fai stretching, lascia, fai stretching Oh Andy, volevo fare 1 e 1 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10 Oh, è doppio! No, vado lì, dove è strunno? No, vado lì, vado lì 2, 2, 3, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 5, 6, 7, 9, 10 5, 7, 10 7, 10 7, 10 7, 10 8, 10 7, 10 9, 10 7, 10 7, 10 Con la mezzaluna, con il passante, vai. Grazie a tutti, prendi la palla, via. Abbiamo il gesto del troppo, posizione, se c'è posizione di taglio per la profondità. Via, cambio, tutto il tempo. Via, via, tutto l'altro, via, ruotare, veloce, veloce, via, parchi, parchi. Via, via, tutto l'altro, via, vai. Mette sul piede o posto la palla e ti taglio. Via, ruotare. Lo facciamo da un lato e va ruotare, se ne fa ruotare. Fatto bene, diamo. Ti taglio, vai, vai, ti taglio. Ciò che mi finta, è vero, metto così, bravo.